Inizia con sinistra a 2 e non tagliare 6, 5, 4, 3, 2, 1 Vai! Sinistra a 2 e non tagliare Attenzione agli spigoli per la casa destra a 2 Destra a 2 Albiri sinistra a 3 in 3 tempi 3 in 3 tempi Per la casa sinistra a 3 ancora Per destra a 4 lungo Per sinistra a 3 su sconnesso In Destra a 2 più Poi 200 Giù 200, tira là Tirala Molta attenzione al rail sinistra a 2 più su sconnesso Per subito tornante destro Subito tornante destro Ok In Sinistra a 3 meno In destra a 2 Per il rail tornante sinistro Buono Buono E di la prima Stai a destra al piolo Per sinistra a 3 meno Sinistra a 3 meno qua Al rail Destra a 3 meno lunga Destra a 3 meno lunga Poi 50 Poi 50 50 Al cartello sinistra a 3 Sinistra a 3 scala Per al muro destra a 4 lunga Per sinistra a 3 E poi molta attenzione E poi molta attenzione Tornante destro 30 Sinistra a 3 in 2 tempi Per subito Tornante sinistro stretto Diventa qua tornante 100 Va bene 100 Attenzione al bini Tornante destro Taglia l'uscita 50 Sinistra a 3 lunga Apre la pianta Apre la pianta Stai a sinistra Per al cartello Destra a 2 più Destra a 2 più Per attenzione Tornante sinistro Metti la prima Ok Per destra a 4 più E poi 300 a vista 300 a vista Al rail In fondo Tornante sinistro Per Destra a 3 meno meno Gira no Destra a 3 meno meno Gira no Puoi frenare dopo In Sinistra a 3 no 30 Destra a 4 lungo no Al cartello Sinistra a 3 Sinistra a 3 Sinistra a 3 Per Destra a 2 più Destra a 2 più In Sinistra a 2 sale Per molta attenzione Al muro sparco Con Vivio Destra a 2 no Vivio Destra a 2 no Al cartello Sinistra a 3 Corta Per 50 Per 50 Destra a 4 in fondo Per sinistra a 4 corta Poi 100 Più tutto Al muro Destra a 3 meno no Su sconnesso Per al muro Sinistra a 2 meno no Sempre su sconnesso Buona Gira qua Per sinistra a 3 meno Sinistra a 3 meno Poi pieno Attenzione con Dosso salta Cambia Dosso salta qua Occhio eh Cambia Albiri Sinistra a 3 meno Per Destra a 4 meno E poi al cartello Borgadonna Attenzione a S Sinistra a destra Va bene 30 sale Buono così Attenzione alla casa Sinistra a 2 meno Sporco Per attenzione Inversione destra Falla bene eh Scala Scala Si Buono Gas gas Bravissimo Alla casa Sinistra a 2 meno Sporco Inversione Scusa Destra a 2 meno Gira In subito Tornante sinistro Colpettino Va bene Per sinistra a 3 meno Lunga no Per destra a 2 meno Lunga gira Sporca Destra a 2 meno Lunga gira Sporca Per sinistra a 4 Per destra a 3 meno No Per Destra a 2 più No Destra a 2 più No qua Per tornante sinistro Scala 30 Tornante destro Seconda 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 prima ancora Va bene Per Sinistra a 3 Poi 50 Occhio stringe su ponte Per diventa sinistra a 2 No Sinistra a 2 No Poi al muro Sinistra a 3 meno Lunga Per destra a 3 meno Molta attenzione Diventa al bielo 2 meno Qua 2 meno Per sinistra a 3 lunga Bravissimo Al cartello Destra a 4 Chiude a 3 No Destra a 4 Chiude a 3 No qua Per al palo Sinistra a 2 No Poi 30 Attenzione Attenzione Bielo Sinistra a 2 Meno Al cartello Al muretto Sinistra a 3 Vai Va bene Tiena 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 50 Alpino Destra a 2 Torna Scala Ancora una Per 50 Alla casa Di nuovo Bielo Sinistra a 2 Meno Sinistra a 2 Meno Qua Poi 30 Destra a 3 Chiude a 2 Lunga Destra a 3 Chiude a 2 Lunga Chiude qua Occhio Per sinistra a 2 Meno Alla pianta Poi sinistra a 2 Più Per destra a 2 Chiude Destra a 2 Chiude 50 Vista Va bene Va bene Vai giù 50 Vista Per sinistra a 2 No Sinistra a 2 No qua Per destra a 2 Due tempi No Due tempi No Per tornante Sinistro No Dai un colpettino Frena Ok Va bene Destra a 4 Corta In sinistra a 3 Subito Tornante a destra Subito Tornante a destra Per Sinistra a 2 Meno Su ponte 50 Sinistra a 3 Meno No Sudosso 3 Meno No Sudosso Per destra a 2 Più Poi 30 Destra a 3 Alla pianta Sinistra a 3 Sudosso Lungo Chiude 2 Sinistra a 3 Sudosso Lungo Chiude 2 Poi 50 Al cartello Destra a 3 Meno Per sinistra a 3 3 Meno Per sinistra a 3 Per destra a 3 Più lungo Subito Sinistra a 2 Meno Sudosso Subito Sinistra a 2 Meno Sudosso In Destra a 3 In Sinistra a 2 Al palo Sinistra a 2 Meno Chiude Sinistra a 2 Meno Chiude Per destra a 3 Più corta Poi 30 Per destra a 3 Di nuovo Per al ponte Destra a 2 Destra a 2 Subito Sinistra a 2 Apre 50 Sinistra a 3 Corta No Ma è ancora Sinistra a 3 Corta No Giù Dai Chiude Buono